Ci crederesti? Questo ragazzo è davvero riuscito a costruire un rifugio galleggiante sull'acqua, tutto con le sue mani. Niente macchinari pesanti, nessuna squadra professionale, solo ingegno, pazienza e quella testardaggine che nasce dall'amore per la vita. Nel momento in cui spinse la piattaforma sull'acqua, trattenne il respiro. I barili blu si immersero lentamente, poi risalirono dolcemente, mantenendo tutto perfettamente in equilibrio. La piattaforma ondeggiava appena, senza mai inclinarsi pericolosamente. Poi legò 4 robuste corde dagli angoli fino alla riva, fissandola nella posizione ideale per evitare che la corrente la trascinasse via. Con la base pronta, bisognava alzare l'ossatura della casa. Forò, avvitò e piantò 4 tubi d'acciaio, dritti come fusi. Sarebbero stati i pilastri del rifugio. Sotto il sole, il metallo brillava riflettendo i bagliori dell'acqua, quasi avesse vita propria. Con la livella in mano, controllava ogni angolo con cura, fino a ottenere una struttura precisa al millimetro. Poi saldò le travi orizzontali, formando un telaio superiore stabile e armonioso, che si muoveva appena sotto la brezza leggera. Passò quindi ai dettagli di sicurezza. Saldò un corrimano tutto intorno, alto fino alla vita, abbastanza per proteggere